5, 4, 3, 2, 1, vai! 150 destri, sinistra 6 e destra 5 e sinistra 5, apre! 50, sinistra 6, 50, sinistra 3 e destra 3 e destra 3, accenno sinistro, sinistra 2, apre! per sinistra 6, 200, al cancello, destra 3, apre! destra 3, apre! 100, accenno sinistro, suddosso, accenno destro, 60 all'albero, sinistra 3, apre! 100 sinistri, e destra 3, apre! 100, accenno sinistro, 80, al cancello 3, sinistra 2, sporca! 50, sinistra 3, 30, sinistra 3, apre! 50, destra 6, destra 6, poi 50 e ritarda, destra 1! oh, non mi ascivola! destra 1, 50, sinistra 5, secca! 200, accenno sinistro, 80, al cancello, sinistra 3, stretta, attenzione! stretta, e sinistra 2, sporca! sporca, 50, accenno destro, 50, ritarda, destra 3, apre! e scivola! 100, sinistra 6, 100, alla colonna, inversione sinistra! 100, 100, 6 a sinistra, per inversione destra! inversione destra! 300! destra 6! destra 6! 100, e poi scicanno, ingresso destro! scicanno, ingresso destro! e destra 6! accenno sinistro, 50! sinistra 5, gira! e destra 4! destra 4! e sinistra 3! per destra 3, apre! 100! sinistra 6! sinistra 6! accenno destro, suddosso! e sinistra 5, apre! sinistra 5, apre! sinistra 5, apre! sinistra 5, apre! destra 5, che diventa 4! e sinistra 6! e sinistra 6! sinistra 6! sinistra 6! sinistra 6! e subito, destra 2! Subito destra 2 E sinistra 3 Gira molto Gira apre E scusa E destra 2 Destra 2 Ai birri Sinistra 4 In destra 2 apre 50 Sinistra 4 apre Per sinistra 2 Sinistra 2 E destra 6 E sinistra 3 apre In destra 6 Per sinistra 3 apre 200 Destra 5 apre Aspetta Sì Poi Destra 5 apre 50 E destra 3 Destra 3 In sinistra 3 apre E destra 4 apre 70 Inversione sinistra 50 Accendo sinistro Accendo destro 80 Sinistra 4 apre Sinistra 4 apre Accendo destro E sinistra 3 apre 80 80 Sinistra 5 Per destra 6 80 Destra 3 apre Per sinistra 6 Gira Per destra 4 Dosso 50 Tornante sinistro Destra 3 apre E sinistra 6 80 Destra 4 Destra 4 50 Cicane ingresso sinistro Sinistra 6 Gira Poi Destra 5 Destra 5 E sinistra 6 Sinistra 6 Poi E destra 6 Per destra 6 30 Sinistra 3 apre In destra 6 Per sinistra 6 Per destra 6 50 Sinistra 3 200 Alle gomme Destra 4 Gira Destra 4 Gira E sinistra 3 apre 50 Destra 5 Destra 5 Apre 150 Destra 4 Destra 4 Accenno sinistro E destra 4 40 Dosso Per sinistra 4 Sinistra 4 E destra 6 Per destra 6 Che diventa 4 E sinistra 3 100 Fine muro Inversione sinistra 80 Accenno sinistro E destra 4 E sinistra 4 E sinistra 3 50 Destra 4 Gira E sinistra 5 50 Array Tornante destro Tornante destro Tornante destro Sinistra 5 50 Sinistra 3 Apre 100 sinistri In fondo il muretto Destra 3 Destra 3 100 destri E sinistra 2 Secca 2 50 Destra 3 Tensione alla pietra 50 Adosso Destra 3 Tensione alla pietra E sinistra 3 40 Sinistra 1 E destra 1 Destra 2 In destra 2 Per accenno sinistro Suttosso 80 Sinistra 3 Sinistra 3 50 Sinistra 2 E destra 3 40 Ci ha ripreso Sinistra 3 40 Al dosso Destra 3 40 sinistri Sinistra 2 E destra 6 Sinistra 4 secca Sinistra 4 secca Sinistra 1 70 a vista Alle gomme Destra 2 E sinistra 2 Per destra 2 E sinistra 2 50 Fine N La 100 2 100 S 101 Impulse 8 10 14 12 18 19 15 19 25